Il punto di svolta nel richiamo di solari forze. Cresce rafforzandosi yin, indebolendosi yang, irradiati luce e calore sulla terra come creatrice, corrente mistica e occulta. Gli elementi si liberano, nei falò erbe e legna si bruciano. Si salta il fuoco nella magia del giorno più lungo, una festa di purificazione in scintillanti fiamme, a simbolo dell'espandersi verso spazi planetari, un ponte tra terra e cosmo per misteriosi scambi di vita. E' il solstizio d'estate, è un giorno magico e misterioso. E' l'inizio dell'estate, la stagione in cui lo spirito cosmico agisce e ristora le forze umane. Quando il sole è alla declinazione massima dall'equatore, nel cammino a nord e la porta zodiacale è d'ingresso nella caverna cosmica. L'uomo torna alla vita, l'uomo torna all'aria aperta, l'uomo si fa magia come scienza dell'io nel matrimonio di mezzogiorno e nell'abbraccio di solari raggi, perché la restaurazione dell'unione ecco i ritmi della natura. Come in alto così in basso è la legge di analogia e corrispondenza, perché in piena estate, nell'atmosfera di un'alchemica miscela di sale, mercurio e zolfo, il corpo eterico all'unisono si infiamma e fonde con quello fisico, tra stelle cadenti, il segreto di un'imperitura forza di potere, immanente. I am the flame of love, for which you yearn, I am the sun that will always return. Power of the sun, honor you this night, deep across the fire, keep our spirits bright, power of the sun, fire in the night, deep behind that which blinds to restore our sun. ek, many people see you. And you all are You are you are you are you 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 Grazie.